Ciao a tutti, vediamo come possiamo aggiungere un numero di telefono su PSN direttamente alla Playstation. Ci basta andare su Impostazioni, scendete su Utenti Account, restate su Account e sulla destra selezionate Sicurezza. Da qua, numero di cellulare, aggiungi numero di cellulare. Ecco qua. Quindi da qua mettete il vostro numero di cellulare, poi fate Aggiungi e siete a posto. Io ne ho già un altro e dopo di che vi farà selezionare quale telefono volete attivo per i due fattori se ce l'avete attivato. Questo è quanto, se avete bisogno di altre guide vi basta lasciare sotto un commento. Ciao ciao!